Sapevi che molti compositori nel corso della storia hanno scritto musica pensata espressamente per accompagnare pranzi e cene? Sì, hai capito bene, musica da ascoltare mentre si mangia, o meglio, musica da tavola. In tedesco la chiamano Tafelmusik, in francese Musique de table. Nel Rinascimento era una pratica comunissima. Nel 6-700 hanno prodotto musica da tavola compositori come Telemann o Biber. E nell'Ottocento persino Beethoven ha composto musica da cena. Oggi ripercorriamo la storia della musica da tavola, dalle corti rinascimentali fino all'Ottocento. Bentornati su Musica Antica for Dummies. Nel Rinascimento in Italia c'erano oltre 5.000 castelli, un paese frammentato in ducati, repubbliche, principati, signorie. Gli aragonesi, gli estensi, i medici, i Gonzaga, i della Scala, gli Orsini, gli Strozzi, i Chigi, i Farnese. Tutte famiglie che amavano circondarsi di corti sfarzose, piene di artisti, filosofi, scienziati, musicisti e cuochi. Nel Cinquecento queste famiglie facevano a gara nell'organizzare banchetti spettacolari, ma non era solo questione di cibo. Il banchetto rinascimentale era un'opera d'arte totale. Cibo, musica, poesia, danza e scenografie. Nei dipinti dell'epoca il rapporto tra musica e cucina è ben rappresentato. Guardate questo quadro di Domenico Fetti, pittore mantovano d'adozione. Gli strumenti raffigurati sono gli stessi che troviamo nel primo libro delle Sinfonie Gagliarde a tre di Salomone Rossi, musicista attivo proprio a Mantova. Nel frontespizio si legge «Per sonar due viole, ovvero due cornetti, e un chitarrone o altro strumento da corpo». Immaginate di godervi una cena succulenta con questo sottofondo musicale. Le sinfonie di Rossi sono brani brevi, spesso costruiti su modelli imitativi e canzonistici, cioè con frasi brevi, ritornelli e giochi contrappuntistici molto chiari, particolarmente adatte a un ascolto distratto. A capo dell'orchestra gastronomica, invece, nel Rinascimento c'era lo scalco, il direttore artistico del banchetto, il grande chef. Poi veniva il cuoco, il bottigliere e il trinciante, ovvero l'esperto del taglio. Nel suo trattato Il Trinciante del 1581, Vincenzo Cervio ci spiega con tavole anatomiche come affettare un tacchino, un pollo e altri animali, ma anche come disporre gli strumenti musicali durante un pranzo per non disturbare troppo gli invitati. Che i trombetti stiano lontano dalla sala dove si mangerà, acciò il suono delle trombe non occupi gli ragionamenti degli signori né l'armonia della suavissima musica. Insomma, la musica deve essere un sottofondo raffinato e non deve ostacolare il chiacchiericcio dei convitati. Alcuni cuochi rinascimentali facevano molto di più. Associavano ad ogni portata un brano musicale specifico. Sfogliamo un'altra opera del tempo, Banchetti, composizione di vivande e apparecchio generale di Cristoforo di Messisbugo, cuoco alla corte di Ferrara. Il 24 gennaio 1529 organizzò un pranzo con 99 portate, tra cui d'anguille involte in pasta reale, pezzi 125, di tenali, pezzi 50, in brodetto. E per accompagnare queste vivande scrive: «Si fece una musica di Alfonso della Viola, 5 viole da arco, un cembalo da 2 registri, un liuto, un flauto grosso, eccetera». Alfonso della Viola era musicista di corte a Ferrara. Ascoltiamo una sua composizione per consort di viole. Con consort si indica un gruppo omogeneo di strumenti appartenenti alla stessa famiglia e costruiti in diverse taglie.
Il suono vellutato e omogeneo delle viole rinascimentali era perfetto per l'accompagnamento discreto e elegante di questi banchetti. In questi abbinamenti musica e pietanze dialogano, fiati robusti per carni importanti, voci leggere per formaggi e dolci, strumenti pastorali per la cacciagione, una vera retorica dei sensi. Questa pratica conviviale di abbinare cibo e musica e spettacolo era profondamente legata alla cultura rinascimentale, che si riappropria di una pratica tipicamente classica. Infatti nella cultura greco-romana, nei simposi e nei convivia, non mancavano mai un aulos, una lira o una cetra. E oltre a questo bisogna citare anche il rinnovato vitalismo rinascimentale che si diffonde insieme al materialismo degli antichi, la celebrazione neoclassica del piacere e del godimento conviviale, raffinato. Nei banchetti rinascimentali non si soddisfava soltanto il palato e l'orecchio, ma anche l'occhio. Alla musica e alla cucina si abbinavano le scenografie più spettacolari. Un esempio è la famosa Festa del Paradiso, progettata da Leonardo da Vinci per un pranzo di nozze nel Ducato di Milano. Un'enorme macchina scenografica, 7 pianeti cantanti che si muovevano nel cielo stellato. Il trattatista del Cinquecento Giovan Paolo Lomazzo racconta: Leonardo apparecchiò per il duca una festa in cui 7 pianeti cantavano armonicamente. Siamo nel 1490 a Milano, alla corte di Ludovico il Moro, e probabilmente la musica cantata dai pianeti era quella di Josquin des Prez, attivo in quel contesto, una raffinata polifonia fiamminga, perfetta per celebrare la musica delle sfere celesti. Un'altra importante fonte per ricostruire la musica che veniva ascoltata durante questi banchetti sono i trattati di danza del tempo. Ad allietare le feste di corte non c'era solo la musica, il cibo e la scenografia, ma anche la danza. Lungo il Cinquecento si diffuse una nuova figura, quella del maestro di danza, e fiorì tutta una trattatistica dedicata. A Domenico da Piacenza si deve il trattato De arte saltandi et choreas ducendi. Guglielmo Ebreo è autore di un libro sulla danza dal titolo De pratica seu art tripudi vulgare opuscolo. In questi trattati i maestri consigliavano la musica adatta non solo per i balli, ma anche per rallegrare i conviti. Fabrizio Caroso, nel suo Ballarino, scrive: «Veggonsi introdurre madrigali, frottole e canti carnascialeschi per ornare i conviti e rallegrare i banchetti». Un repertorio quindi leggero, allegro e popolareggiante, come quello della frottola, la canzone pop del Rinascimento, che spesso anche nei testi affrontava la tematica del cibo e, come i canti carnascialeschi, non disegnava doppi sensi erotici, come la famosa frottola Pan de miglio caldo caldo. Pan de miglio caldo caldo, donne mia chi ne vuol, pan de miglio caldo caldo, donne mia chi ne vuol. Il ritmo vivace di questa frottola, con emiole che alternano tempo binario e ternario, è perfetto da ballare, ha un andamento rustico, danzante e saltellante. Alla corte di Mantova questa musica di intrattenimento lascia una traccia importante. Pensiamo a Gastoldi e ai suoi balletti da cantare, suonare e ballare degli anni 90 del Cinquecento. Vennero ristampati e apprezzati in tutta Europa. Erano brani polifonici che potevano però all'occorrenza essere suonati da strumenti. Ascoltiamo l'incantevole balletto L'Innamorato di Gastoldi nella sua versione polifonica. Anche qui gli accenti regolari testimoniano la destinazione della danza. Agnetta feta, mo ci invita a far la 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 la. Agnetta feta, mo ci invita a far la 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 la. I
balletti di Gastoldi ebbero molta risonanza all'estero e influenzarono autori tedeschi e inglesi come Thomas Morley, che qualche anno dopo avrebbe pubblicato i suoi balletti in inglese, mutuati sul modello di Gastoldi. Sing we and chant it while the grant it, fa la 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 la. Se non l'hai già fatto, ti invito a iscriverti al canale, a mettere mi piace e a lasciare un commento. E se vuoi puoi supportare il progetto con una donazione o un abbonamento. Un ringraziamento a tutti gli abbonati del canale. Vi ricordo inoltre che se siete toscani, il 29 giugno 2025 terrò il mio spettacolo L'Orgasmo in Musica a Pisa, al Festival Toscano di Musica Antica. Trovate tutte le info in descrizione. E sì, è dove è stato anche Mastro Elia qualche tempo fa. Maledetto Mastro Elia, mi hai battuto sul tempo questa volta! Nel 600 e nel 700 i compositori continuano a concepire musica espressamente destinata alla tavola. Pensate alle Symphonie pour le souffle du roi di De Lelon, sinfonie scritte per accompagnare i pasti di Luigi XIV. Un altro esempio è il Banchetto musicale di Schein, in Germania. Persino Beethoven scrisse musica per la tavola, come l'Ottetto per fiati, opera 103, composto nel 1792 per allietare le cene dell'elettore di Bonn. E voi per caso avete ascoltato questo video mentre stavate mangiando? Fatemelo sapere nei commenti. Detto questo, io vi saluto, ci vediamo a Pisa il 29 giugno 2025, oppure qui su YouTube con il prossimo video. Ciao ciao e buon pranzo!